io voglio provare il salto finale mentre salto mentre salto io la manganellata spetta manganellata io non posso farlo perché non puoi farlo perché lo ammazzo te la faccio io te la faccio io va bene va bene va bene ok sta direzione qua dovrebbe andare bene ok aspetta aspetta che salto un attimo sono pronto verso l'infinite oltre si decolla let's go let's go let's go